Il Consiglio regionale del Veneto ha approvato la riforma delle ATER. La nuova legge, a distanza di più di 20 anni dalla precedente, fissa i nuovi criteri di gestione del patrimonio residenziale pubblico, che ammonta a 32.000 appartamenti dove abitano circa 80.000 cittadini. Tra le novità, una verifica periodica obbligatoria delle condizioni economiche degli inquilini alla scadenza dei contratti che non saranno più a tempo indeterminato. È una legge che ha come obiettivo quello di dare certezze a chi ha bisogno e quindi chi ha i requisiti per rimanere all'interno degli appartamenti ATER rimane all'interno di queste strutture, ma chi non ha più i requisiti perché nella loro vita sono cambiate le condizioni economiche, è giusto che inizino a pensare di entrare nel mercato immobiliare e lasciare spazio a chi effettivamente ha bisogno. Viene inoltre fissato un canone minimo di 40 euro e si impegna la Giunta ad approvare entro 6 mesi un regolamento per stanare e sanzionare i furbetti dell'appartamento. Novità anche sui criteri per le graduatorie che assegneranno un punteggio maggiore a chi attende da più tempo. Non c'è la volontà di escludere nessuno, ma solo di parificare le persone che magari abitano qui da 20-30 anni e attendono un alloggio rispetto a chi è arrivato ieri, che ha il diritto ma deve stare in coda con tutti gli altri. Contraria all'opposizione che avrebbe voluto graduatorie solo sulla base del reddito. Ci possono essere delle conseguenze anche di ingiustizia, per cui l'attribuzione dei punteggi può premiare alcune categorie a scapito di altre che magari sono più bisognose. Non è certo con questa legge che si andranno a risolvere i problemi delle famiglie più deboli, delle famiglie più povere che saranno lasciate molto più sole con contratti d'affitto che saranno a scadenza.